parte? Sono in terza. Ah, allora sì, scusa. Destra stretta, seconda, prima. Con i controlli cosa vuoi fare? Giusto. Perché passa un po' a metri. Sì. Adesso si chiama il venimento. Ah, Sì. Che hai visto che fiamma che ha fatto? porco due. Seconda. Buona, non c'è nessuno. Buona, buona. Terza stifra.
Seconda stretta. Stretta. Seconda.